e ciao signor buonaventura e vuoi venire a giocare con me e con il mio ovetto si la mia mia patranzina mi ha portato qui perché dobbiamo girare un video vuoi farlo insieme a me ernesto ma come l'hai chiamato buonaventura ernesto si chiama buonaventura e no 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 tu lo chiamerai come ti pare perché sei di roma io lo dico in italiano buonaventura ernesto non è questione di italiano è questione che il suo nome lui si chiama buonaventura chiamalo come ti pare io lo chiamo bene ciao signor buonaventura alla prossima oh chissà che cosa c'è scritto qua oh ma tutte quelle scale devo fare per andare a cercare il mio ovetto povero me oh ma ma tu sei sei di langog sei sei quello che guardo sempre sui giornaletti oh sei il mio idolo da sempre e per caso hai visto il mio ovetto in giro ho smarrito l'ovetto sembra che io l'abbia perso qui al parco dei fumetti e magari tu mi puoi aiutare risolvi sempre molte questioni sui giornaletti ah non ne sei proprio nulla ah va bene allora continuerò la ricerca da solo e grazie lo stesso e grazie buona giornata uffa ma dove si sarà cacciato il mio ovetto posso chiedere a questo indiano ciao e per caso hai trovato un ovetto in giro oh ma io ho perso l'ovetto ma tu hai perso la faccia ah mi dispiace tanto facciamo una cosa se io trovo la tua faccia te la vengo a riportare e se tu trovi il mio ovetto blu e me lo vieni a riportare va bene ok e grazie e in bocca all'uva oh poverino oh ma tu sei di valentina eh sicuramente non sai nulla neanche tu del mio ovetto peccato però sei veramente carina ciao ciao per caso hai visto il mio ovetto ma tu sei tex e quello è il mio ovetto ridammi il mio ovetto è tutto il giorno che lo sto cercando a cipicchia ecco che me l'ha rubato ridammi il mio ovetto ho detto ridammi il mio ovetto uffa ma come posso riprenderlo è troppo in alto mi è venuta un'idea super ernesto è pronto per la sua missione deve andare a riprendere il suo ovetto ridammi il mio ovetto ridammi il mio ovetto è tutto il giorno che lo sto cercando adesso arriva super ernesto e si riprende il suo ovetto eccolo qua eccolo non mi lo rubare più es capito lo viste mio non mi lo rubare più è tutto il mio ovetto mi nevato